No, no, dobbiamo vedere questo ragazzi What do you think about this new... Oh, nigga, sorry, uh... NIGA? FBI OPEN- SCique Vai, Titti, è un solo un minuto Ufff Ufff Scusate Ma...ma... E' così zinguto Si ho detto di salutarti E' bellissimo ragazzi La più bella cosa di Twitch Italia Che sia successo da quando il fazone Cioè non in quel senso Non in quel senso Ma la prende un po' d'acqua ragazzi Che si è tipo morendo dentro Jimmy si sente male in live Domani su me la gozo Twitch moment Eccellente il contenuto Devo andare Metto in pericolo Il ban di mio fratello Addio Zaffa Ci sentiamo più tardi Zaffa Ricorderò sempre Non sono triste Si No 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 Free fans Free fans Free fans Sempre col capitano ragazzi Si affonda con la nave del cap Non si abbondano Non si abbandona mai Spam di Zuko Da vinciate ragazzi Gianchino ti voglio con me Oh si ragazzi Tutti insieme Tutti insieme Mi sta a piacere il food champions ragazzi Later Non capivo Ma Non capivo Bella Bella raga So bella Le so Probabilmente appena svegliata E E guardo tutti Stai a fare La 36H Gli mancano 28 minuti E Questa è la giornata Insomma Ok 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 Fissiamo la gangia Che ci parallelizziamo Fissiamo la gangia No! Grazie a tutti.